Chi sei tu? Sono la morte. Sei venuto a prendermi? È già da molto che ti cammino a fianco. Me ne ero accorto. Sei pronto? Il mio spirito lo è. Non il mio corpo. Dammi ancora del tempo. Tutti lo vorrebbero. Ma non concedo tregua. Tu giochi a scacchi, non è vero? Come lo sai? Lo so. L'ho visto nei quadri, lo dicono le leggende. Sì, anche questo è vero. Come è vero che non ho mai perduto un gioco. Forse anche la morte può commettere un errore. Per quale ragione vuoi sfidarmi? Te lo dirò se accendi. Avanti allora. Perché voglio sapere fino a che punto saprò resisterti. E se dando scacco alla morte avrò salva la vita. Ti tocca il nero. Si addice alla morte. Non credi?